Sei ancora vivo? Chi non muore si rivede, che sorpresa. Lasciami passare, non senti che chiamano. Che c'hai fretta? Te viene la fretta solo quando vedi a me. Lo senti, sono stranieri, è un dovere civico. Magari quei disgraziati non sanno neanche dove devono andare. Oh, Bombaroli, lo dice a tua sorella. Che non sai legge? La bomba è chiusa. E dove andiamo a prendere benzina? Com'è? Madame! Andatevene un po' dove pare! Merda, sciampo tu! Ah, e mo basta! Non ne posso più! Ma che razza di marito sei, se può sapere? Un giorno perché fa freddo, un giorno perché fa caldo, un altro giorno perché vigili e dici che è peccato se uno tocca la carne! Un altro po' e mi arrugginisco! Ehi, non ti vergogni per niente se vanno solo a mangiare e a dormire? Oh, ma l'anni passano! E io invece sono la stessa di 10 anni fa, quando ci venivano da 20 km a fa benzina per guardarmi le gambe. E non strilla, ma che strilla fa? Se non sarà oggi, sarà per un'altra volta, ci vuole un poco di pazienza. Ah, e meno male, la pazienza. Beh, ma basta, questo è un sacramento e tu lo devi rispettare, perché io sono cattolica e so pure la signora. Qui, oggi un motore non funziona. E perché ieri funzionava? E perché l'altro ieri funzionava e un mese fa e 2 mesi fa? Ines, ragioni, un uomo è un uomo, mica dove lo metti sta, mica è un cosa che basta che metti 100 lire e ti sono un rischio. Ah,
Un uomo c'ha pure bisogno di un po' di manfrine. Si vede che... e se tu non ci sai fa. È così. Mosso io che non ci so fa. Beh, amore mio, te faccio vedere io. Mo me butto col primo che passa qua sotto. E voglio proprio vedere se non ci so fa, se gli vado bene. Beh, famo col secondo, va. Mi vado a riscaldare il frappa. Ehi, uomini! Uomini veri! Sì, strilla, strilla, che a muovere non mascia riffa e te ne appiglia con cammello. Ehi, tu! Che sei nuovo vero? Uè, questo che fa? In bocca? Là. Si può avere un caffè qua dentro? Eh? Ma non dico di bussare o di farsi annunciare, ma queste che maniere sono? Orazio! Mannaggia morto, guarda chi si rivede! Pure tu sei finito da queste parti. Hai visto? Madonna mia, non sei cambiato per niente, pare ieri. Pare ieri? Ma come ti chiami? Romolo. Ah. L'ho messo a riparo che mi sa tanto che piove. Ma come piove? C'è un sole che spacca le pietre. Ma quello lì chi è? Non si può raccomodare. Ma ha fatto l'autostop, gli ho dato un passaggio. È il pollicione tuo. Te lo ricordi, sempre lo stesso, il pollicione prensile. Carta vince, carta perde. Eri un campione. Ma tu chi sei? Ma come chi sono? Sono Romolo. Sono Romolo. C'è Chignola, terza panteria. Te credo, con sta faccia da cocomero che ti ritrovi, eri una lisca. Ti chiamavano Fettuccia per quanto eri magro. E mo? E che vita fa? Dammi la mano, dammi la mano. Vieni qua, poi ti spiego, poi ti spiego. Aspetta un po'. Abbassati, giù, giù, giù. Che non sai leggere? La bomba è chiusa! Ah, signore, sto a cercare un montone! Ne si è visto uno da ste parti? Ignorante! Che mi sei venuto a sfotte? E se c'avevo un montone te lo venivo a dare a te! Qui da Montoni si è persa la razza! Sta signora sarebbe la mia metà. Piacere! Andiamo, va! Tanto prima o poi lo troviamo, sto gran cornuto! Sì, torno da mamma mia. Così tembari, brutto un grado che inzi altro. Ecco, mutande, maglie de lana. Lui basta che se copre. La seduzione, a manfrina, ce vo. Ah, se non scappo subito da qua, va a finire che ridivendo vergine un'altra volta. Ah! Il ramo mio l'inventiva. No, c'è una capoccia io che fa paura, un traffico di idee che si intuzzano che ci vorrebbero semaforo. Vedi quell'abbacchio, per esempio? Una passeggiata. E ho fatto pure un'opera buona, mi faceva pena. Povera bestia, mi guardavo con certi occhi da trovatello. Insomma, tu rubi. Oh, ma che stai a dire? Che sei matto? Io commercio, traffico, creo. Creo. Ne vuoi un altro po'? Di un po', ma che fa tua moglie? S'allena per le Olimpiadi? Ma che ne so io, tutti i giorni dice che se ne vuole andare. Dove? Dice che sono scarso come marito. Ah, ha capito. Omar Sharif col cammello. E che te pare che se mi capita da ste parti Omar Sharif col cammello, io me lo lascio scappare? Io strillo, strillo. E intanto tutti quanti si approfittano di me. Lo so perché, sono troppo buona. A Romolè, ma tu sei contento di sta vita che fai? E perché? Che dovrei fare? Come che dovresti fare? Mi pare, che ne so, è il guardiano d'un faro. Sei diventato pure più basso. Ma non ti ricordi più. Prima c'avevi un fisico che potevi fare torero. Hai messo incinta mezza Roma. E mo? Mi pare un matto. Vuoi un goccetto? Grazie. Senti un po'. Perché non vieni via con me? Pianti tutto, che stai a fare qua? Mangi sempre la stessa minestra. E mi pare che t'ha pure stufato. Ma io poi che gli dica la mia signora? Niente.
Larga la foglia, stretta la via, pia la valigia, andiamo via. Non scherza. È la bomba, eh? E chi la bomba, la bomba? Ah, ma che te frega? Guarda questo, sta a pensare alla pompa. Potresti essere il padrone del mondo, potresti essere. Anvidico desto. Senti, ma non potremmo aspettare fino a Pasqua? Così intanto io preparo l'ambiente. Pasqua? Mo' vi è Ferragosto. O subito niente. Capirai, c'è un calendario di impegni che a confronto Rockefeller diventa disoccupata. Sta buona, non rompe, sto a parlare con un amico. Vediamo. Vengo, vengo. Non respiri? Piglia aria. Beh, porello, guarda che faccetta stitica. E sarà cambiamento d'aria. Che vuoi fa? E allora, te sei deciso? Amico nostro, se andiamo a fare una bella merenda, bisogna festeggiarla subito la libertà. Ma se è finito di mangiare adesso, eh? Appunto, per digerire. Stai comodo? C'hai paura? No, no. Frena, frena, ecco così, bravo, frena. Ma non li tieni i freni? Andiamo liscio lo stesso, non ti preoccupare. Tu siete pronto? Quando dico frena, tu metti il piede giù e andiamo lisci. Frena, frena, brucia. Molla, molla. E tu freni troppo. Frena, frena. Ce siamo. Ma io qui mi sono alessato il piede, guarda qua, io se sapevo che non ci stavano i freni non ci venivo qua sopra, mi sono pigliato una paura. I freni fanno male alla salute, lo vedi come sei combinato. Vieni, dammi una mano a far scendere sua eccellenza, vieni. E non fare quella faccia, la vita è bella senza freni. E senza scarpe. Mettete là e aspetta. Non c'è la macchina che vengo subito. Namo 007, namo ti faccio far cosa. Non te muove, E chi si muove? Corri, bello di mamma, corri, andiamo incontro al destino! E non ti fai rubare la macchina! Vieni, bello, vieni. Vostro marito, signor? Qua c'è il montone che ha ordinato. Oh, te ci sei sgarubato? Mio marito lavora, sa. Se è stufato d'aspettare, se ne andato al mulino. Ah. Torna dopo. E allora? Quando... Sfoga sto mondone? Beh... 30. 30? Ammazza com'è caro. Ma che c'è là d'oro? Coi tempi che corrono, dei montoni veri siamo rimasti in pochi. Fanatico. Beh, giusto perché mi stai simpatico. Siamo 15. Ma non è mica un montone come tutti gli altri. Questo... c'è una tecnica speciale. Con le pecorelle ci sa fare. 25 affare fatto. Me ne messo incontro. Te vengo incontro, sì. 20. Più incontro di così. Dammosi la mano, vieni. Vieni. Oh, sta a venire mio marito. Non te dà gusto la paura? Non approfitti perché sono debole. E te credo. Debole mi piace. Oh. Guarda che qua, un bel paio di scarpe inglesi. Dice la libertà. La libertà è bella se tiene le scarpe nuove. Ma se questo non vende il mondo, io non mi posso fare le scarpe nuove. Ma quasi quasi me ne torno a casa e mi faccio un altro paio di scarpe inglesi, belle. La libertà, io sono libero. Non ci vuole niente. Piglia una valigia e te ne vai. Come? Solo.
Io mo so su. Oh, libero! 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 Oh! E questa è la grandiosità della solitudine. Fa pure l'eco. Libero! Oh, perché mi sta a chiamare? Chi ti conosce? Oh, ma chi ti ha chiamato? Chi ti vuole? Stai a chiamare libero. E io mi chiamo libero. Come? Prima mi chiami e poi ti incazzi? Mi pari matto. Oh, ancora? E fammi almeno rifiatare. Ma non ti è bastato? È bastato. A me non basta mai. Io sono ininterrotto. Fermo un po'. Aspetta. Fammi sentire. Oh, ma sto mondone è bella come una pecora. Te pare? Se sarà un po' raffreddato, via qua. Che te... Eh no. Oh, io c'ho l'orecchio per queste cose, sa. Qua ci manca la U. Aspetta un po'. Oh, ma sto montone c'ha pure le zizze. Beh, perché è un montone da latte. È un pezzo raro, sa. Questo con un po' di buona volontà fa pure i figli. Me lo dovresti pagare di più. Guarda che corna. Ah, visto che è successo? Le corna di tuo nonno che per via di quella gran puttana di tuo nonno ci ha avuto la disgrazia di fare quel grandissimo figlio di mignotta che poi sarebbe tuo padre. Ah, bella! Tanto più di una pecora, non vali! Che te possi ammazzare, maleducato! Mi ha tirato le corna, mi ha tirato. Sta borina. Ha sgamato tutto. Anvidico d'essa. Tu che fai, resti? Perché c'ho fretta, sono attesa altrove. Ha pagato, quanto hai rimediato? Ha pagato? Ma che sei matto? Io i soldi mica li tocco, sa. Io c'ho il giro, io investo. Investo, bisogna investirli. Tu che fai, investi? No, tu li mandi in Svizzera, vero? No, ma va. Ah! Oh, a romolo con sto piede. E una volta per di troppo, un'altra volta te lo fa pure a ciacca. Namo che sta atteso! Non ho capito, Rama, tu come investi? Mamma la testa! Mi sono sfregiato? No. Ma che hai fatto? Hai frenato di nuovo col piede? Sì, e quando mai? Allora che è successo? Sarà finita la benzina. Scusa, ma tutti i giorni è così. Eh? Tutti i giorni è così. E certo, è questo il bello. È il fascino dell'imprevisto. È come pattinare sulla coda del diavolo. È come camminare sui soffitti. Che, non ti diverti? No. A me pare che mi diverto. Ah, te diverti, eh? E te credo. E la motocicletta? Già, la motocicletta. E lasciala là. Tanto di voi che se la prende, è un catorcio, non è manco mia. Ma, salve. Arro, fammi a chi fischia più forte? Vai avanti, va, corri. E dove? Ando te pare, vai, va. Vai, corri. Tengo il piede. Corri? Senti, ma levami una curiosità, tu sei sposato, tieni moglie. Tante, le donne, sono tutte mogli mie. Sta scritto sul librone, è destino, che ce lo fa? Io so come il morbillo, non si salva nessuna. Basta che faccia un fischio. Becca quest'ultrasuono. Hai sentito? Se sentivano questa alla stazione, partivi il diretto. Ah.
accesa ancora la pompa. Namo! Della! Qui gli ho dei pantaloni rotti. C'è da un passaggio? Eh? Eh? Tieni bisogno di pantaloni, di velluto, gabardine. Io c'ho tutto, slip, scarpe, tutto quello che vuoi, eh? Prezzo di questo 2000 lire. Ah! Aiuto! La chiusura lampa dei pantaloni nuovi! Romolo! Romolo! E mo che ne succede? Stamattina su la chiusura lampa e mi sono acchiappata. Mozzi che mi fa male, ma cos'è il coso? E tu tirala giù. Non va nessuno giù. Non posso forzare, sennò mi rovino per tutta la vita. Dai qua, va. Va bene. Ecco fatto. Siete due da ripulito, sei contento? Adesso andiamo che ci stanno aspettando. Ma chi ci aspetta? E che ne so! Sì, frate, apritemi un po', è una cosa importante. Domani, torna domani. A zifra, se non mi aprite la porta io mi metto a strillare. Che strilla? Ah! Io l'ho detto solamente, lui invece l'ha fatto. È scappato perché... quel porco ha abbandonato il tetto coniugale. Zifra, ci siamo scordati la scorza di limone. E meno male. Se no te mangiavi pure quella e poi io al cliente che gli do? Oh, ma me state a sentire a me? Mio marito ha tagliato la corda, se n'è andato. Senti, ma io che c'entro? Abbi pazienza, figlia mia. Chissà che gli avrei detto. Ma scusate, non me l'avete fatto sposa voi? E io mi sono fidata di voi, mica di lui, che manco lo conoscevo. Figlia mia, ma che cosa vuoi da me? Scusami tanto. Io te l'ho consigliato, mica te lo potevo garantire. Che un marito è un orologio? E poi anche gli orologi svizzeri qualche volta si inceppano. Scusa. Oh, poi quello ha fatto il soldato a Roma, caput mundi. No, è che voi burini, avete certe pretese. Azzi, frate, in questo paese io tengo solamente a voi. Me dovete dare una mano. Ma guarda un po' che mi doveva capitare a me. Umile frate, servo di tutti i servi del mondo, ammolla la panna tu! Servo sì, ma mezzano no. Sit servus, ruffianus non. Anzi, sai che devi fare tu? Vedi dannattene a casa perché se lui è arrivato e non ti trova, sono dolori, figlia mia. Da retta a frate. Da retta a frate tuo, va a casa! Non potevo manco fumare. A casa quell'impiasto strillava tutto il giorno. Ma che fai, preghi? Ah, come si chiama? Ines. Mi sono scordato pure il nome di mia moglie. Ah, moglie. E cataplasma. Fortuna che il tempo distrugge, cancella. Fa certe cose il tempo. Oi, guarda là, guarda là. Hai visto? Un poco più alta, un poco più stretti i fianchi, un poco più magra, pare proprio la pompa mia. Posso andare a risentire l'odore? Attento, Romolo, che ci ricaschi. No. Ricordati di Ines. C'è morta. Datemi una pietra. Datemi una pietra. Oh, non ci voglio più pensare. Voglio andare a fare una bella bevuta. Voglio andare a farmi una bella mangiata. Voglio andare a farmi una bella dormita. E oh. Vedi pure da andare a fanculo. Disgraziati, la pompa è mia! Ma chi te ne vedeste? Davide! Fermatevi, brutti da rinquenti! Vedi, Romolo, io per te faccio dei sacrifici. Cerca di non combinare più guai. Hai ragione, tengono un brutto carattere. Ti ho calzato, ti ho vestito, ho speso gli ultimi soldi. Però non ti rimprovero niente perché così calzato e vestito puoi fare bella figura. Veramente? Certo, come no? Ecco qua. Siamo arrivati all'albergo, camera Duletti, con la vista sul mare. No, hai mai visto un albergo così? Isolato, tranquillo.
senza le ragazzine che ti rompono i cosoni. Ah, certo che il mare è una gran cosa. E poi è bello perché non è di nessuno. Hai mai visto scritto affittasi onda? Ma che ti sei messo in testa di lottizzare il mare? Ah, mettiti a dormire, va, che tu la poesia del mare non la capisci. Vai, va. Ecco. Ma lo sai che tu sei? Io mi dispavalici, tiro fuori un'altra bella maglia pesante di lana, un bel paio di mutandoni, tanto è tutta roba d'inverno. E la faccia chi mi va male? Eppure la faccia dei nudisti, mi faccio un bel sonno. E che? Ah, e mo ho capito. Allora sei Pinocchio. Per questo tua moglie. Che ci sta a fare la roba di mia moglie dentro la valigia mia? Ma allora se ne voleva andare veramente? E invece te ne sei andato via te e l'hai bugerato, eh? Guarda qua. A Romolo, e questi sono soldi. Ma soldi? Ma allora tua moglie, eh? Che dici, la pompa era la sua? Ammazza che mutandata le banconote, fammi vedere, 10, 20, 30. E tu c'hai il fiuto per gli affari. Aspetta. Te liberi di tua moglie e zacchi perché la valigia è giusta. Namo che l'hai fatta apposta, dai. E io? In fondo te lo sei meritato. È stato un premio. Romolo è stato un premio. Aspetta. Romolo, abbiamo i soldi, Romolo. Fai volare, piegale. Guarda piegale, qua, piegale. Romolo. Romolo, andiamo per mutande. Quante mutande già tu voglio? Ma che ne so, io piegale, cerca, piegale, i soldi e mettiteli in tasca. Non ti preoccupare, cerca le mutande. Cosa questo cos'è? Vorrei qualche cosa. Oddio, che ne... Oh! Ma come mai siamo qui in alto mare? E invece svegli pure, ma che fai? Che ne so io? Ma ti sei provvisto il momento di far bagno? Ma chi la fa? Sta a bagno! Allora ti sei messo a remà! Col piede tuo c'hai freni e se metti pure a remà c'hai un pedaccio maledetto, c'hai! Dai, spingi verso la riva, porta la riva! Tiro! Tiro! Io ti do il ritmo e tu tiri! Tiro! Tiro, se casco a mare t'ammazzo! Tiro! Tiro! E non mi fa traballare! Tiro! Le telline dei fiumi le conosci? Che cosa dici? Allora non conosci il mondo! Le telline dei fiumi sono più saporite, più nutrienti! Sono telline de passo! Migrano! Se scambiano di casa con i merluzzi. Questi nascono nel mar dei Sargassi. E quelle ci vanno a morire. Sono speciali. E te propongo un affare. Telline in scatola. Facciamo un incrocio di telline di mare e telline di passo e creiamo un'industria. Al 50%. Tu metti le telline di mare e io quelle di passo. Chiaro, no? Chiaro, sì. Ma bisognerebbe sentire il mio figliolo, ah, perché lui di figlio? Telline di passo se ne intende. Che se ne intende, bravo. Ma che stai a fare? Dai i numeri. Ma che te frega, lascia fare. Le telline di passo. Senti, ma le tue telline sono maschi o femmine? Maschi o femmine? Sono femmine, migratrici, passeggiatrici. Ah, vedi? Ci voleva fregare. Lo sanno tutti che le telline di fiume, se sono femmine, non sono buone. No, eh? Ma senti un po', ma tu perché fai tellinaro? Per vivere, eh? Mia moglie è malata. Siamo dovuti emigrare qui nel sud per colpa della malattia di sua moglie. Ostia. La carta. Un altro poco di carta per accendere il Vesuvio. Ci mancano solo i fulminanti. Dove ce l'ho? Ah, sì. Ma chi sei?
coraggio, indovina. Sei una parola. Sono candida. È parecchio, sai, che ti sto guardando. Ma tu non ti stanchi mai? Ti piace lavorare? Industrio. Ah, sì? Fa vedere. Ma che bella mano. E quanta fortuna. Che bello mito che sei. Avrai tanti figli. È una vita lunghissima. Ma che sto sticcambando? Sto già in paradiso. No. Sono io che suono. E che cosa suoni? Vedi, me l'hanno messo mio marito e mio suocero per non farmi allontanare. Dicono che sono malata. Ma scusa, com'è che non t'ho sentita arrivare? Perché quando voglio non mi faccio sentire. Scommetto che se me ne vado tu non te ne accorgi. Vuoi scommettere? Voltati e conta fino a tre. Coraggio. Uno. Due. Tre. E dove stai? Dove ti sei nascosta? Io purtroppo da qui non mi posso muovere. C'è un amico mio qui che deve aspettare. E vieni fuori. Ma chi sei? La fata Morgana. La carrozzeria sta gravata, ma in compenso il motore è peggio. È tutto pieno di incrostazioni, di salsedine, de gozze. Ma che ci vai a pesca? 50.000 franchi. Oh! Ben fermo 30.000, ma non scheo de meno. Dove mi posso lavare le mani? Dea! Non t'arrabbia. Quanti schiavi hai da lì? Ma per adesso siamo arrivati a 30.000 franchi, mi pare che non ho intenzione di spendere di più. Se vuoi l'asciugamano, prendilo, è dietro la tenda. Quello di spugna, quell'altro non toccarlo, che sì. È di moglie. Che è malata. Non vedi questo? C'ha pure la moglie malata, fai tallinaro con la moglie malata. Pussa via, moglie malata. Pussa via. Ma come... hai messo nel coffer. Buongiorno. Fatti un po' vedere. E tu? Fatti vedere pure tu, no? Ti piaccio. Mamma mia. E chi sei? Dimmi subito chi sei. Oh, mi chiedono tutti la stessa cosa. Abito qui, mi chiamo Candida. E sono la moglie del Tellinaro. La malata! Tu saresti la moglie malata. Se si accorgono che faccio il bagno, loro mi picchiano. E dove sei malata? Sono malata dentro. Beh, de fuori lo vedo da me che stai bene. E sei contagiosa? Perché dico, non è che ho tanta paura del contagio, anzi, io sono sempre uno che rischia volentieri. Mi butto. Così. Ah, vedi che c'è la malata? Io non l'avevo mica vista, non l'avevo neppure notata. Ma pure toccato un'altra volta, sta attenta, sa. E questa va via, sa, vergognati. Visto? E come le bestie. Ah, che malattia schifosa. Un povero uomo, cosa hai da farla, se strofina con tutti. Non si sa trattenere. Io l'ho portata anche dal veterinario. E non si è salvato neanche lui. Mamma mia. E che? Oh, via! E ti sta attento. Io c'ho sta paura. Attento. Da. C'ho paura di questo. Oh, diavolo! C'ho signora. Paura. Peggiora tutti i giorni. Sta ragazza è proprio una croce. Perché non la vendi? Qualcuno che se la compra magari lo trovi. Perché? Secondo te si può vendere? Tu te la compreresti? Quanto la fate? 80.000.
con tutti i suoi strassetti e due bei sandali nuovi. 80.000, ma che sei matta? E chi sarà mai? Questo è il tipo che scappa e tutto un botto non te la trovi più. E il mantenimento? Dove lo metti il mantenimento? Questa mano? No. Guarda che denti, sono zanne d'elefante. Ma che magna? La magna gli avanzi, la magna. Eppure lavora, la è forte. Tocca? Senti che roba. Non ho mica bisogno di toccare, lo vedo sì che è soda. 80.000 con tutto il furgoncino e non se ne parla più, così vi libero casa di tutta la roba vecchia, eh? Stiamo che stiamo... 80.000, contanti, e me dovreste pure ringraziare. 40, 50, 60, 70 e 80. Vieni giù, sbrigamosi, sbrigati, che orazia la medicina tua. C'è un amico che mi sta aspettando al mare e dobbiamo fare in fretta. Quanto sei bello, biondo, bello. Parlami ancora. Bella, bionda. Parlami ancora. Dimmelo. Ma che devo dire? Io non sto di niente. Oh, a brutto zozzone, ma che stai a fa? Ma come io lavoro e tu ti diverti? A sbafatore! A pirata! Te possino ammazzate, te possino! Sto guardone. Ai, era un autarchico. Non ti preoccupare che mo non ci disturba più nessuno. È il furgoncino! È il furgoncino! Oh! Oh ladro! Te posso morire il meglio da casa! Mannaggia, te si possono bucare tutte le ruote! E mo che gli diciamo a Romolo? Che gli dico? Non ci pensava, non ci pensavi, è qua. Mannaggia, se tu sei malata, io sono antibiotico. Per furgoncino, mannaggia. Ma se l'ho vista prima io? Sì, ma io l'ho comprata. Sì, ma con i soldi miei però. Casomai di tua moglie. Che poi sarebbero soldi nostri, la cassa è comune, no? Se hai qualcosa in contrario, dillo. Beh, io... Secondo te l'amicizia che cos'è? Avanti, dillo, che cos'è? Ma che stiamo a fare il ripasso qua? L'amicizia è l'amicizia. No. L'amicizia è mangiare nello stesso piatto, infilarsi le dita nel naso a vicenda, scambiarsi i pedalini, le scarpe, fottersene, ruzzolare per i prati, far cassa comune come moglie e marito, aiutasse a grattasse quando te rode. A proposito, un prurito qua. È solo pulci de mare. E soprattutto l'amicizia... è dividersi le donne. Tanto la donna, se non ci pensi tu a dividerla con meglio amico tuo, ci pensa lei da sola. Arro, quello che è tuo è mio. Quello che abbiamo è nostro e quello che non abbiamo, se lo pigliamo. Guarda quello che sta facendo, guarda. Seconda. Ecco, brava, hai visto che hai imparato? Terza. Quello fa la malata con tu. Ma non doveva fare la malata solo con noi. E io questo l'avevo detto, tu devi fare la malata solo con me. Perché io sono la tua medicina. Tu l'hai comprata, sono... con i soldi miei, tu l'hai comprata e tu i soldi sono nostri, no soldi tuoi, nostri. Che no, tu hai fatto il patto con lei perché l'hai comprata con i soldi miei. Ancora ma guarda, io. Guarda, guarda, guarda. Lo sai che guidi come un angelo? Ma sta buona, eh? Ehi, hey, e state zitto, mannaggia, che stai a guardare pure tu. Fai finta di niente, chiudi gli occhi. Ma scusi, quello lo fa proprio davanti agli occhi miei, io non devo stare a guardare. Pensa a guidare, tu qui. E qui. E non si può trasire, Zifrate, sta tutto nudo nella dinozza. Che sarà la prima volta che vedo un uomo nudo? Zifrate, ho fatto un sogno, un sogno, Zifrate. Zifrate, stanotte ho fatto un sogno un burro. Lasciamo perdere i sogni.
che io qua non ci capisco più niente. Piuttosto dimmi un po', Romolo, si è fatto vivo? Ma che sta da dì? E se era tornato io stavo qui? È quello che dico pure io. Ma che vieni a fare qua da me? Sempre qua, sai. Figlia mia, tu adesso hai bisogno di trovare la rassegnazione, capisci? Vedi, tuo marito ritornerà. Te lo dico io, ritornerà, perché lo conosco. Tuo marito è buono. È un porco. L'ho ripulito e l'ho ingrassato. Era morto di fame. Senza arte né parte. Ma se si ripresenta qui lo scortico vivo. Gli strappo la pelle pezzetto a pezzetto. E apposta quello non torna. Che è scemo? Faglio vedere voi quando vi sposate. Tu bestemmi. Ma non sai che noi abbiamo fatto il voto di castità? Mo che tutti i preti se vogliono sposare, voi state all'opposizione? Zitta! Satanaccia! Quell'uomo è la tua vittima, altro che storia, va subito a cercarlo e a pentirti! Sapevi proprio ragione. Più fai il contrario e più sei te stesso. Se ti ha letto la gente non cambi più, e se non cambi più che uomo sei? Eppure mica si può inventare il moto perpetuo. Anche l'uomo ha un limite. Guarda un po' là sotto. Lo vedi quel piccolo punto a piacere, lontano, lontano? Quale punto? Quello a piacere, che ne so, sarà una casetta. Lo sai che mi piacerebbe vivere laggiù. Ma che stavi dicendo? Signora, ma lo sai che ti comincio a non capire? Mi sembri cambiato. È come hai detto tu, cambio perché... perché sono lo stesso. Che te meravigli. Oh-la! Allora cosa fate? Aspetta che veniamo. Fammi che arriva prima. Bella forza, tu ci sei, fa. Vabbè, allora ti do il vantaggio. Conto fino a tre. Via, uno, due, tre. Sto dietro. Ah, Romolo, ti sei fatto male. Ma corri, Orazio. Piano, eh. Porca loca, non sai manco fa la scivolarella. Non ho capito. Guardate, portatemi a casa. Non piagni. Non piangere, devi camminare. Va bene così. Voglio tornare a casa mia. Voglio morire in pace nel letto di casa mia. Non drammatizzare. Così, eh? Sai che divertimento. Il letto di casa tua, adagio. Già sento le campane del paradiso. Ma no, stupido, è sempre il campanello mio. Fa attenzione qui. E adesso dove andiamo? Non ti preoccupare. Lo sto portando da un oste che conosco io. Io sto male, pure ubriacato. Da come tocca non sta tanto male. Sì, andate a bere, ingrati. Ma che hai capito, cretino? Questo è un oste che guarisce tutto. Anche i dolori di schiena. Ecco qua. Metti a sedere adesso, mettiti a sedere. No, così, dall'altro lato. Così, dai. Non ti preoccupare, non te fai male, adagio. Non te fai male. Ecco, che sarà mai. Oste! Oste tatuato! Pure il coltello. Su, è tutta apparenza. Fra poco non te lo ricorderai più, sto dolore. Parola del meglio amico tuo. Un momento d'assiduità e tutto passa. Ma non si potrebbe aspettare qualche giorno e provare prima con un po' d'aspirina? Sì, l'aspirina. Stringi, stringi con tutte le forze che ci hai. Più stringi e più si stimola il muscolo. Stringi, stringi. Perché non stai a stringere? Stringi, stringo. Dai, dai, stringi di più che è tutto collegato. Dalle froge del naso all'alluce del piede. Ma tu non stai a stringere, ti vedo. È così il fluido muscolare, non può circolare. Non stringe. È pigro, non stringe. Ti senti rivivere, va meglio. Ma tu, io comincio a succiare. Sforzate di più. Insisti, chi desiste dalla lotta. È un gran figlio della mignotta. Sto bene, sono guarito, mi è passato tutto. Arrivederci per primo. E
E mo che famo? E mo ce ne andiamo. Perché stiamo male qui? No, ma si potrebbe stare meglio. E si potrebbe stare meglio, sì. Avanti, non state con quelle facce lunghe, fatevi nascere qualche idea. Sì, ma facciamo un figlio. Beh, io ho caldo, vado a fare un bagno, eh? Va, va, va a rinfrescare l'idea, va. Ampi di quel matto. Che ragazza, però. La gente si butta al fiume per lei. Perché tu? Ehi, ho un'idea! Se non vi zittite, non continuo, non proseguo. Boni, eh? Boni. Allora, 1.000 lire 1. 1.000 lire 2. 1.000 lire... 5.000! 5.000, benissimo, bene. 5.001, 5.002, 5.003. Ha giudicato, il grigione si può accomodare. Allora, 5.000. Boni, calma, calma, ragazzi. Calma, ce n'è per tutti, ce n'è per tutti. Il prossimo capo è molto più interessante di questo qua. Naturalmente la cifra sarà maggiorata, non vi preoccupate. E che diamine, siete più ricchi del paese, guarda che eleganza. Ma che ci sta là dentro? Io ho visto entrare un sacco di gente. Niente, è una riunione del comitato per la protezione del finocchio nostrano. Boh, io sti finocchi nostrani non li proteggerei mica tanto, sai. Adesso passiamo alla sottanina. Partiamo da 5.000. 15.000! Chi fa l'offerta? 15.000, giudica! Si accomodi. Lei ha detto 15.000, se non sbaglio. Vada a ritirare la merce. Questo fa parte di una speciale campagna moralizzatrice. Noi facciamo questa specie di asta per portare la gioia nelle famiglie. Naturalmente a questo spettacolo avrebbero potuto partecipare anche le vostre signore. L'incasso sarà dovuto ad opere assistenziali, alla propria sostituzione di gioventù. Però ragazzi, state buoni, non state a rompere. Buoni, buoni, adesso passiamo alla reggiseno. 15.000 oppure ritiro la merce. Fate la prima offerta. 16.000! 18.000! 18.000, benissimo. 22.000! 22.000, bene. E lei che fa? Non offre mai. Avanti, su, dica. E io voglio un mezzo pezzo. E se mi garantire. 22.000! 23.000, benissimo! 23.001! 25.000! 25.001! 25.002! 27.000! 30.000! 30.000, benissimo! Aggiudicato! Allora è l'umia! Beh, andiamo, coraggio! Sì, sì, ecco! Che non riesci a slanciarlo! Ma sì, sì, che ce la faccio! Ma siete sicuro che sono tutti stranieri là dentro? Perché mio marito è uscito e non riesco più a sapere dove è andato! Signor, ma questo è un meeting! Che? Ma come, un meeting? Avete capito? No, non avete capito, questo è inglese, voi venite qua con battipanni, questa è una riunione sui problemi turistici del paese. Io vi consiglio di andare a cercare vostro marito giù all'osteria, quella sta affogando, entra a botta, andate, signor. La mutanda, la mutanda. D'accordo, d'accordo, vada pure per la mutanda, va bene per la mutanda, però la partenza è... 22.000! 23.000! Di più, quanto? 23, ho detto! Shhh, sta zitta, 27! 27, 28! 30! 31! Come andiamo, signori? Si tratta di una mutanda! 34! 35! 37! 38! 38, benissimo! 40! 40.001! 40.002! 40.000! E non abbiamo la mutanda! Quelle ragazze! Sergugnato! Dosta! Fermi! Disgraziato! Se c'è tempo, non c'è tempo di... Ora! Ora! Ce l'hanno già tutti, ma la scelta a me! Bello, prendo anche, partì primavera, scippone, qual, satten, parte siu, bonnui! È rimasto più nessuno? Più! Ti piacciono i polli, la bacchia e le galline, perché so senza spine, non so come il vacca. Porta bene. Chi me lo fa a me? Come chi te lo fa? Te lo faccio io. No, però devi mangiare. Magna che ti fa bene. Ecco un bel bocconcino, così. Bevi pure, bevi, fa buon sangue. Non devo mica ridurre per le ossa. Garson? Comandi. Abbacchi al forno con patate, insalata di pollo, supplì al telefono, lei prensa al mì, gelato misto e semifreddo e per dessert faceva l'all'uccelletto. Hai scritto?
E nella tessa due sarcicette di cinghiale. Le vuole? E come no? E per aprire lo stomaco, cappellacci in brodo. Fermi tutti, non mangiate! Deponete le forchette, svuotate le cucchiare, allentate il boccone! Più consumate e più ve se stringono le catene del sistema! Ma chi è sto matto? Di che sta a parlare? Il sistema che ve dà i beni di consumo e ve se risucchia tutti i vostri guadagni! Ma se noi siamo tutti una famiglia! Una famiglia che consuma e che fa i figli che consumano! Quanno bonno! E che strillano pure! E per farli sta zitti, vedo cambria galli con la ninna nanna! Fai la ninna, fai la nanna, bel bambino della mamma, la tua mamma ora non c'è, ma io veglio su di te. Son sei ore che tu frigni, c'hai gli spiriti maligni, ma cos'hai in questa nottata? Mo te do una bottiata. Più ti guardo e più ci penso, che somigli a Don Lorenzo, il buon padre confessore, a cui mamma apriva il cuore. Io pensavo, bel cretino, che eri nato settimino. Fanno 9 mesi a giugno, dormi che te rompo il grugno. Dormi, dormi, bimbo bello, che tuo padre è un cornutello e tua madre è una bigotta. Dormi, figlio de na mignotta, se non dormi stai sicuro che te pio e te sbatto al muro. E così passa la bua, dormi l'immortacci tua. Vieni qua, vieni. Soldi non te ne possiamo dare, ma un piatto di pasta te lo possiamo pure offrire. Metti da sede, vieni qua. Fettuccine tanto per gradire. No, grazie, c'ho 20 giorni di digiuno. Certo che se non fosse per la pace nel mondo, un po' di fettuccine, un po' da bacchietti, dei polli mi farei. Ma ve pentireste di avermi invitato. Ma che, mi stai a sfidare? Ma non lo sai chi sono io? Io sono quello delle 100 uova senza un rutto. Ova de che? Ma come ove che? Ove galline, no? Chissà che te credi di aver fatto. Io me ne sono mangiate 100 di uova, ma de struzzo. Sai, quelle che si cuociono direttamente sulla sabbia, che basta che ci metti il sale. E mo? Fai lo sciopero della fame. Ma lo sai che non ci credo. Se non ci avessi l'ideale, ti farebbe vedere io altro che... Attenti. La seconda farò una farcita di caronasa. Ragazzi, queste fettuccine mi escono dagli occhi. Se questi continuano, vengo a fare lo sciopero della fame con te. Sta zitta, zitta e bevi. Marro, senti che profumino. Mi pare burro. Ne vuoi un pezzettino? Niente, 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 niente. No, grazie. E andiamo e mangia. No, grazie, non posso. Ma fossi stitico? Che io? Ma appena finisce lo sciopero, tra 4 giorni te faccio vedere io che te combino, se ve pentite di avermi invitato. Allora vi aspetto fra 4 giorni qui, quando sono finiti i 20 dello sciopero, intesi? Ma che te incazza fa? C'ha fame. Accatuni, scioperate per la fame, che fai magni molla la forchetta, digiunate per la pace nel mondo. Questo pezzetto di petto di pollo te lo mangi, porazzietto tuo. Quest'antro per omoletto tuo. Vado a fare 2 passi. Così digerisco. Garçon?
Ma quanti anni c'hai, garçon? 2000. No, ne finisco 1000 il 2 di novembre. Vabbè, portici il conto. E non ti sbagliare con la scusa che ti trema la mano. No, no, stia tranquillo. E lo facevo più vecchio. Due clienti buono come siete voi, che si mangiano pure lo legno di tavolo con tutte le tarli o sturato con sto vino, che ha imbottigliato mia nonna. Imbottigliata vostro nonno? Ma avanti o dopo Cristo? Signor, accomodatevi pure. No, voi. Grazie, un sono castemie. Veda un po' di colore. Giusto un titino per la compagnia. A questo per darle un po' di colore ci vuole il Ducotone. Mi dà il bicchiere, signor? È tutta salute questo. Tutta salute, è vero che è tutta salute? Tutta. Ecco qua. Cin cin. Cin cin. Mamma mia, Carmine. Ma tu hai visto che secchiate che si è data dentro lo stomaco? Poverella, perché è inesperta. Bisognerebbe farla ubriacare. Nandro Goccetto, signor? E la signora dove andate? Stava male? È malata. Tiene una malattia che se dovessimo raccontare. Oh, poveretto, mi dispiace. E soffriva tanto? Soffriva? Si offriva. Salute. Ma questa che tiene? Il gargarozzo di stagnola? Con altro mezzo litro ti distruggo la vecchia. Un altro bicchiere, signor? Con questo amore. E questa è per te, netta. E questo non becco io. Non fa così. Pigliate un poco di vino, ti dirà sua. Non lo vuoi? Allora me lo bevo io. Cin cin. Non si deve sprecare niente. Ah che sì? Ma non l'avrai pagato troppo caro? Sto catorce. La cambiata. In fondo il matrimonio è vero. Dovrebbe essere fatto da una moglie e due mariti. Uno che è il titolare e l'altro la riserva. Quando la moglie vengono i 5 minuti e vuole il debito coniugale, per forza il titolare non se la sente. Allora entra in campo la riserva. Perché la vita è libertà. Io se fosse per me ci starei. Anzi, si potrebbe anche fare di meglio. Con due riserve e con due titolari. Ride perché mi hai preso un momento buono. Perché a me mica fa tanto quello che fai. Anzi, mo te lo dico. Non mi piace come guardi gli altri uomini. Va a finire, prima o poi mi stufo. Ah, sei geloso allora? Noi siamo noi, gli altri sono gli altri. Noi siamo una famiglia. Hai capito? Intesi? Che cos'hai? Cosa stai guardando? Il vuoto. E che cosa vedi? Niente. Pensavo. A Romolo, ti ricordi quell'albero? Quella collina con un albero solo dove ci andavamo con le ragazze in libera uscita. Ora è già la seconda volta che mi dici sto fatto, ma proprio non me lo ricordo sto posto. Dove sta? Come dove sta? Quella collina a picco sul mare. Beh, se mi dicessero, se non te fermi t'ammazzi, beh, lì mi fermerei. Ma io sta collina me la ricordo proprio. Ma mi fidi di te?
Se ti fermi tu, mi fermo pure io. Ah, ecco, bravi. E io, poveretta, che fine faccio? Mi lasciate qua? Ma che ce frega, ma che ce importa, se dentro al vino ci hai messo l'acqua. Ma che ce frega, ma che ce importa, se dentro al vino ci hai messo l'acqua. Che sta facendo quell'uomo? Boh, semina paragarri. Perché non ti fermi un momento, che ti diverti? Dai, dai, se facciamo quattro risate, dai. E fermete. Ecco, aspetta, ragazzi. A Tulipano, perdona tanto l'infortunio, ma siamo forestieri. Che bel cappello che hai. Ma che fai, facci sapere, che tappi i buchi? Ma chi sei? San Cristoforo, protettore dei copertoni. Forse sta facendo penitenza? No, sono proprio un professionista. Sono pagato a chilometro. Ho il cappello calibrato. C'è sta tanta terra, quanta ce ne vuole, da un buco all'altro. Oh, sei contento? Ti piace questo lavoro? Beh, è un lavoro di soddisfazione e di responsabilità. E dimmi un po', quanto te pagano? 100 lire a chilometro. Però ci sono le trattenute. Beh... Bravo, bravo, va. Senti una cosa. Ma da quanto tempo non fai l'amore? Ma dici, parli dell'amore a coppia? Beh, sì, quello. Beh, non è molto, un anno e mezzo. Oh, poveretto. Non si ricorderà più niente. Beh, se vuoi, la puoi toccare tanto per ripasso. Accomodati. Posso? Sì che puoi. Ma sbrigati però che teniamo fretta, eh. Tocco, tocco. E dove? Dove vuoi? Io sono qua. Andiamo, va? Andiamo. Ricordi quell'albero in mezzo a quello stagno? Dove andavamo di notte a sentire cantare le rane? Ma non mi ricordo, ma quest'albero arrostà. Una volta mi dice sopra una collina, una volta dentro allo stagno, a me mi pare che stai a vaneggiare. Basterebbe farci una bella piattaforma intorno. E sembrerebbe un'isola deserta. Se mi dicessero, o te fermi o mori, beh, io lì mi fermerei. Ma chi si ferma è perduto. Dai, forza, portaci un altro vino. E noi se lo beviamo, a noi ci piace, la magna beve, e non ci piace da lavorare. Ah, gentleman, che paese è quello? Quello è Gattipoli, lo paese mio. Che ti piace? Quando scommettiamo che ti piace? Ma che devo scommettere? Non c'è manco la bocca per ride. Tutti uguali, sti forestieri, con me non ci vogliono scommettere. Poi al paese si fanno certe puntate. Ma perché ci sta la roulette là sopra? No, ma è peggio che si ci fosse. Lì ci fa pranzo, cena e colazione con le scommesse. Sì, buonanotte, mi pare un matto, mi pare. C'ha pure gli occhi bianchi questo. Ma secondo voi quanto pesa una zinna? È una domanda difficile. Io dico 3 quadretti. Almeno mezzo chilo. E con latte? Pesa di più. No, no, per me siete tutti fuori strada. Io dico che va dal chilo in su. Dipende da zinna a zinna.
Le zinne sono come i frutti. Acerbe, mature, cadenti, grosse e piccole. A pera, a mela, a ciliegia, a fragola, a banana, quelle che appoggiano, quelle che non appoggiano. Poi ci sono quelle convergenti, quelle divergenti. Chissà chi gliele peserebbe. Alla padrona del bar. 2 chili, l'una. Peccato che c'è sta chi lo strunzolo marito. Oh, si fortunato perché non so capito bene. Le zinne le vai a pesare alla ragazza tua. È perché tu manchi di spirito. È per dimostrarlo, io gliele peso davanti a tutti, dico bene. Ma questa non è la ragazza tua. Beh, è la ragazza mia, ma è anche la sua. Andiamo bene. Ah, tenete una bilancia. Sì, allora sì, facciamo questa scommessa, andiamo, va. Segna bene, non mi pesi. Puntate, puntate, 1000 lire, 1000 lire. E puntate anche al peso, puntate, puntate, bravo. Vuoi mettere 1000 lire, bravo. Puntate, segna, puntate, va bene. Avete puntato tutti, avete detto il peso giusto, bravissimo, sì. Vuoi mettere 1000 lire, bravo. Il gioco è fatto, viene. Non possiamo procedere alla pesa, sotto con la bilancia. Mamma mia, se me lo figuravo così ci mettevo di più. State buono, vuoi fare. Il totalizzatore paga 5 volte la posta. E secondo voi quanto può pesare un culo? Beh, dipende. Può essere piccolo, può essere grosso, può essere magro. Ecco della vaniglia. E no, e mica si può. E mo pure all'improvviso? Io sono emotivo, ho l'animo sensibile, impressionabile. Ma come uno sta ricamando? E non lo so. E mica te puoi permettere di entrare così? Ma chi ti credi di essere? Chi so, sono una moglie che se non mi ridanno indietro subito il marito, so capacissima di combinare pure un gran casotto. Un giorno mi faccio leggere sul giornale, mi sono spiegata bene? E voi che me l'avete fatto sposare? Poi, come ve mettete? La verità è che gli uomini sono tutti uguali, una razzaccia. Fidanzati, mariti, chierichetti e cappuccini. Ma mo che c'entrano i cappuccini? Ma allora è vero che paga il giusto per il peccatore? So parole sante, zifrate. So sempre io che pago. Da quando ero ragazzina fino ad oggi, la vita mia è una storia di fregature. Appena sono nata, mi hanno messo in una culla sbagliata. E così, io che venivo da una famiglia dei nobili, sono finita in quella di certa gente con una stazione di servizio. Oh, ma ti dico io. Sono cresciuta e mi hanno messo subito a lavorare la bomba. La fila c'era, zifra, la fila! Venivano a mucchi le macchine. E ce ne ho avute a mucchi di occasioni per sposarmi bene. C'avevo solo l'imbarazzo della scelta. E chi mi sono andato a scegliere? Chi mi avete consigliato? Chi mi ha lasciato con una mano davanti e una di dietro? Uffa. Chi si è fregato la roba mia? E me lo dice a me? E chi è rimasta qui tutta sola e sconsolata? E chi adesso si becca una bella denuncia per omissione del letto coniugale? E chi gli dà l'omertà dell'impunità? E chi si è fregato le ciliegie sotto spirito? E chi si è rotto la devozione? Io! Chi è? Beccate questo! Ah! Zifra, pure stavolta se siamo scordati la scorza di limone. È pelle buona? È morbida, vellutata. Levati la scarpa, levati. E mo mi sono proprio stufato.
Mo te metto pure io un campanaccio al collo così non scappi più. Allora tu non hai capito niente. Libertà ma con lealtà. E tu invece che fai? Dai un bacio a uno senza neppure avvertirci. E non sei onesta. Non puoi fare certe cose senza darci un preavviso. Ci devi avvertire. Ma io sono impulsiva, è che non ci penso. Io non lo faccio mica apposta. Ogni volta che vedo un uomo... Gli devi dire de no. Hai capito? De no. Devi imparare a trattenerti. Quando ti passa un uomo per la testa, pensa a me. Pensa a un razzietto tuo, che sta a piangere, che sta come un disgraziato solo. Ah, vedi questa. Chissà dove sarà Candida adesso. È meglio così. Quando due persone, o tre come noi, si vogliono separare, è meglio farlo subito, senza tante storie. Senza manco buongiorno, buonasera, grazie crepa. Un taglio netto e basta. E poi, io me ne ero accorto subito che quella non era la donna per noi. E c'hai ragione. Io dico che ognuno ha la strada sua assegnata dal destino. Io la mia, tu la tua. E si vede che quella di Candida svoltava a sinistra. E noi svoltiamo a destra. E va bene. Non ci vado più con gli uomini. Anche se non è mica tanto allegro. Tutte le donne ci vanno, perché solamente io non ci devo andare, non lo so. Zorro? Ich hatte ein schönes Mädchen gesehen hier ganz alleine und... Cosa hai detto? Non ti ho capito. Ja. Ma non mi fare così, non posso proprio, che l'ho promesso. Come, Schatzi? Oh, Razio, scusami. Guarda, ti prometto che questa è l'ultima volta. È troppo bello, troppo. E a me mi piace talmente che voglio finire in bellezza. Hai le tette. Perché tu non ce l'hai? Ma io sono una donna. E io pure, sono perfino una baronessa. Allora tu vuoi venire in mio castello? Dov'è? Eccolo, lassù. Tanto per fare una passeggiata. Come? Zorro! Senti, Zorro, fermati! Zorro, non mi diverto! Un gesun terpe, dublete hundin! Osteria numero uno, paramonzi bonzi bo, come noi non c'è nessuno, paramonzi bonzi bo. La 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 Eccolo là. Avete buttato la pasta? Ci sei venuto, a belli capelli. Oh, e chi vi aspettava più? Stavo per cominciare a mangiare da solo. Allora, con cosa cominciamo? Sarcicce. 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 Pronti? Chi arriva per primo la metà vince. Via! Pozza, ragazzi. È un primo bagno questo. C'ho buoni clienti, se ne sono già mangiate in un metro. E qui tocca ammazzare un altro maiale. E qui tengono al posto delle budelle. Facciamo so, magari a tante romani. Thank you.
Ma che stai a fare? Senti su male. E non scherza, alzati, dai. A Romolo, dai. A Romolo. Oh. Oh. Romolo. Oh. Romolo. È morto. È morto. È brutta fine. Lo si è ammazzato. Assassino. Ma non è possibile. Non ci posso credere, ma è proprio vero. Romolo mio, eri un pezzo di pane. Sei sempre stato troppo buono. Che gran fregnone che eri. Sempre così. I fregnoni se ne vanno, i furbi restano. Tu sei di quelli che seppure non hanno alzato mai un dito, lasciano il segno. Se dirà, Romolo è morto per la libertà. Se l'ha data una rivolverata a bocca con la salsiccia. Romolo, amico mio. Ti saluto per sempre. C'hai una faccia. E mo che gli dico a tua moglie? Che gli dico? Scusi, è lontana la locanda del cacciatore? No, è vicino, è da quell'albergo. Che faccia mi presenta, Ines? È una parola. Il cordoglio, la ferale notizia. Quella se la pia con me. Quasi quasi torno indietro. No, no. Torno indietro non si può. Ognuno si deve prendere la parte sua. Grazie, grazie tanto. S'il vous plaît, io vorrei fare benzina. Ma che matto. Io porto la triste novella e le vuoi fare benzina. Dopo, dopo. Dopo. A lei. E le ultime parole che ha detto, quali sono state? Niente. Non poteva parlare. C'aveva una salsiccia in bocca. Povero figlio. Gli piacevano da morire e invece io non gliel'ho mai cucinate. Non me posso ancora capacità. Certo che è difficile. C'aveva una faccia che era il ritratto della salute. Vederselo morto. Una tristezza.
Ecco, io gli perdono tutto. Che possa sempre riposare in pace. Amen. Una bottiglia deve aver presa. Ma dove? Ma è possibile che mi sono così rimbambito che non mi ricordo neanche più come mi chiamo? Urla ancora. Ma da quanto tempo è che non mangio? Non mi ricordo più, mannaggia. Ah, la debolezza. Senti, io non mi so orientare, ma noi dove stiamo qua? Oddio, è morto! Ma che fai? Aspetta! Ma quale è morto? Tieni qua, non correre! Oh, questo! Non tocca, non... Ma sei vivo? Ma certo che sono vivo! Ma no, sei vivo davvero? Eh sì! Ma fatto mi accorpo! Meno male, e mondo andiamo! E che ne so, camminiamo sui soffitti, mantiniamo sulla cosa del diavolo, qualche cosa faremo sempre! C'è sta fortuna nella vita! Sì. Ma vedi che c'è? Candida! È così. Chi muore giace. E chi resta sei da pace. Già. Gradisce un biscottino? No, no, grazie. Mo mi ha commiato. Devo andare a cercare un posto per dormire. È tardi. Perché non resta qui stanotte? Gli preparo un letto. Tanto siamo a lutto. Duemila, gomme a posto? Sì, grazie. Arrivederci. Tesoro? Ha incassato? Ricordati che devi mettere il cartello!